Benvenuti all'Ippodromo del Savio per questa 23esima giornata del programma 2026. Andiamo subito a vedere la prima corsa, il premio Croce Rossa Italiana Comitato di Cesena, 4.400 euro è la dotazione ed è una corsa riservata ai gentleman. Leggiamo il campo dei partenti: l'1 Geo de Saral, Patrick Romano; 2 Grifo d'Alvio, Andrea Venezia; 3 Guinness Matley, Carlo Bonfiglioli; 4 Goccia Ducras, Matteo Zaccherini, la cavalla nettamente più giocata. E ritirato il numero 5 di Germania, il numero 6 è Greg di Girifalco con Michela Rossi. In seconda fila il 7 Grifondoro Adri per Stefano Lago, l'8 G Scalassi con Carlo Ballotta. Chiude il campo Gascanf con Stefano Marsili che parte dal numero 9. I cavalli sono allineati, la macchina accelera, si chiudono le ali e si assiste a questa partenza che vede subito sfilare davanti a tutti con una certa tranquillità Goccia Ducras. Rimane in seconda posizione Geo de Saral, mentre rimane solo per vie esterne Greg di Girifalco, che ora dovrà trovare sistemazione. È già in controllo Matteo Zaccherini con Goccia Ducras, cavalla nettamente favorita, che è arrivata a fare i 200 metri in 14,8. La corsa perde Guinness Matley, è eliminato dalla giuria per galoppo ovviamente, e adesso andiamo a vedere cosa succede nei 1200 metri che mancano al termine della corsa. Comunque conduce Goccia Ducras con grande tranquillità, 29,6, grande tranquillità ma senza rallentare troppo. Secondo posto sempre per Geo de Saral, poi seguono tutti gli altri più o meno in fila indiana, salvo una rara eccezione, 600 metri 45,1. Nessuno si azzarda a prendere appunto la corsia esterna perché comunque l'andatura non è poi effettivamente così blanda. Il terzo posto è per Grifo d'Alvio, che viene affiancato adesso da Grifondoro Adri che prova la via esterna. Chiudiamo i primi 800 metri in 59,1. Come vedete l'andatura non è poi stata così blanda come si poteva pensare una volta che il favorito ha raggiunto la prima posizione. Ci si avvia al chilometro comunque sempre piuttosto svelto sul piede dell'1,14,6 con ancora un 29,5 degli ultimi 400 metri. Non sente ragioni Matteo Zaccherini, non depone l'andatura che ovviamente continua anzi ad accelerare, e andiamo a un 29,9 adesso, quindi con un 14,3 del parziale della retta delle scuderie, e Goccia Ducras aumenta ancora di più i giri del motore per guadagnare un paio di lunghezze di vantaggio, mentre la segue sempre Grifo d'Alvio, comunque a dovuta distanza. Numero 2, Ultimi Grifo 200 metri della curva in squalificato. 14,8, squalificato Grifo d'Alvio, e quindi si avvia alla vittoria Goccia Ducras con Matteo Zaccherini. Geo de Saral dietro che segue e difende la seconda posizione, il terzo posto per Grifondoro Adri, il quarto lo prende G Scalassi davanti a Gascanf, questo per la rottura di Grifo d'Alvio che viene squalificato dalla giuria. Quindi vittoria netta della favorita Goccia Ducras, che si porta a casa questa prima corsa, e con lei, ovviamente guidata da Matteo Zaccherini, si festeggia per la scuderia Ciro Di Nardo, la proprietà di Nicola Pisacane, che ovviamente si godono questa vittoria di questa femmina che si è aggiudicata la prima corsa di questo convegno.